E ne ho approfittato oggi per salutare tanti amici di quell'annata fantastica che ci insegnò tanto a noi, perché il nostro mister Morganti era uno dei protagonisti e ci trasmise proprio quello che aveva in mente, ovvero creare un gruppo forte, bello, unito come erano loro. E quindi per me è stato un piacere e un onore oggi venire a salutare. Malgrado qualche difficoltà iniziale, poi Chieti comunque è una squadra molto ben attrezzata, secondo me poi era la più forte, come ha dimostrato. E non è sempre detto che le più forti poi vincono, loro sono stati bravi, hanno fatto risultato importante, e quindi grande onore e merito a chi ha lavorato e ha permesso un titolo che comunque è importante per questa città e per questi colori. Quindi auguro sinceramente di ritornare a vedere partite a Chieti nelle categorie che competono a questa storia. A me Chieti mi ha dato tutto, perché le emozioni che ho vissuto quegli anni sono state delle emozioni uniche, sia nelle difficoltà che poi nella stagione del 2001, che è stata veramente, non solo per me ma per chiunque ha avuto il privilegio di viverla, l'emozione più bella in assoluto che una persona può provare quando fa questo mestiere. Quindi per me, io darò sempre di grazie a tutta sta gente e a quello che questi colori mi hanno dato, perché quando già comincio a esserlo, ma quando sarò vecchio ancora di più, ancora un po' più di pancia, quando vuoi essere felice che i problemi te rompono le scatole, la vita, le cose, rivedi quelle foto, rimetti quelle partite, rivedi quella gente e te si riempie il cuore. Quindi è un dono infinito e unico che noi privilegiati possiamo sicuramente vantare. Per me è sempre gioia, è sempre un piacere, perché la mia seconda città, ed è questi colori nero-verdi me li porto dentro, quindi io sono felicissimo di essere qui oggi. È una piazza che non si può non amare. Mi auguro che chi giochi con questa maglia sappia cosa voglia dire, e da parte mia c'è comunque eterna gratitudine, perché qui ho fatto tanti anni, sono stato benissimo, e del Chieti è sempre nel mio cuore.